Beh, ci siamo? Notte 3 Allora Abbiamo vinto la notte 2 a culo Quindi Pensa un po' la notte 3 come andremo a finire Eh, ragazzi, sono qua I guaglioni Il secondo è più bello perché ci vuole Eh Sengiamo sta chica Sitto, bimbo Chica sta qua Ok Di fila così Avevo visto il gioco che avevano creato per Il film Però il problema è che non posso scaricarmelo Perché è per computer Quindi quando avrò la disponibilità Compionetaria Compionetaria Che cazzo sto dicendo Allora lo giocherò Cioè quando potrò utilizzare Dove cazzo da No, già sta qua Già sta qua Sto che sicuro Oh, c'è Foxy Oh Mi sono brutti i rumori Ah, non mi sta piacendo E dai Su E vattene Dai Cicca Te la do la pizza Però devi andare No, no No, no Mopate qualcosa di sale Ma che cazzo Cazzo è appena partito Cazzo è appena partito No, che basta Sì, sì Cicca Vattene Basta Ancora qua Stai Cicca Basta Beh, secondo me Quasi tutta la notte Per me va bene Sono già le due C'ho il 38% Non è che Siamo messi bene Vabbè Intanto si sente Foxy Cantare Oh, finire FNAF 1 È terribile C'è Impossibile Non c'è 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 Isa Dacci loro Pure Freddi sei mosso Non vedi ne ha questo Golden Freddy nel frattempo che mi dà fastidio Qua sta lo vedi gli occhi in fondo Che bello Oddio che bonazzo Bellissimo bonnie No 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 Lenore li tiro qua Mozart Va bene questa Sì va benissimo questa Benissimo Bonnie sta qua Foxy No Foxy no Foxy no Dove sta Freddy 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 Oh Freddy fat per Dove sta Cazzo Cazzo Non lo vedo Ho perso Ho perso Ho perso Andato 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 stanotte Eeeh Foxy è uscito Allora sarà lui a farmi un jumpscare E' sicuro Si sarà Foxy Si si è proprio lui Eh no Eh no Tum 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 scattano le si adesso ci pensi che ruba no non può succedere va bene basta già